abitava da sola la vedova di paolo saverini in una casupola sui bastioni di bonifacio insieme al suo figliuolo la città costruita su una prominenza della montagna e in certi punti come sospesa sul mare e posta di fronte alla costa più bassa della sardegna attraverso lo stretto irto di scogli ai suoi piedi dal lato opposto è circondata quasi interamente da un incavo della scogliera paragonabile a un corridoio gigantesco in funzione di porto e dopo un lungo serpeggiare tra ripide buraglie permette l'ormeggio proprio vicino alle prime case dei piccoli pescherecci italiani o sardi e dell'ansimante vaporetto che ogni 15 giorni fa servizio con nagliaccio pare ancora più bianca la massa delle case contro la montagna bianca sembrano nidi d'uccelli selvatici aggrappate alla roccia per dominare quel pericoloso canale dove le navi maggiori non si arrischiano quasi mai il vento agita il mare senza tregua consuma la costa nuda appena rivestita di erba si infila nella gola flagellando le sue sponde rizzoli di schiuma chiara trattenuti dalle punte scure dei numerosissimi scogli che ovunque infilzano le onde rassomigliano a pezzi di stoffa che sventilino e palpitino a pelo dell'acqua la casa della vedova saverini saldamente piantata sul ciglio della scogliera apriva tre finestre su questo panorama selvaggio e desolato ci viveva da sola col figlio antonio e la cagna svelta lunga magra col pelame ruvido e lanoso dei cani da pastore il ragazzo ci andava a caccia una sera dopo una lite antonio fu ucciso a tradimento da una coltellata vibratagli da nicola le volati che fuggì in sardegna quella stessa notte quando la vecchia madre scorse alcuni passanti che le portavano al corpo del figlio non pianse rimase lungamente a guardarlo poi stese la mano rugosa sul cadavere e gli promise vendetta rifiutò qualsiasi compagnia e si chiuse nella casa accanto al morto mentre la cagna ululava ululava senza smettere mai ritta ai piedi del letto con muso atteso verso il padrone e la coda stretta tra le zampe non si muovevano né la donna né la cagna chine sulla salma fissandola con sguardo spento e piangendo grosse lacrime silenziose il ragazzo supino con la giacca di panno forata e strappata sul petto sembrava dormisse ma la camicia era zuppa di sangue e l'avevano strappata per tentare di soccorrerlo e c'era sangue sul panciotto sui calzoni sul viso e sulle mani nella barba e tre capelli saranno formati grumi di sangue la vecchia madre iniziò a parlare al suono della sua voce la cagna smise di ululare sì sarai vendicato figlio mio povero ragazzo mio dormi sarai vendicato mi capisci te lo promette tua madre e lei lo sai bene mantiene sempre la parola si chinò su di lui pian piano e posò le labbra fredde su quelle labbra morte svelta riprese a ululare si lamentava in modo orribile e straziante fino al mattino rimasero così la donna e l'animale Antonio Saverini fu sepolto il giorno dopo e in poco tempo a Bonifacio nessuno parlo più di lui non aveva fratelli né cugini non c'erano uomini che potessero incaricarsi della vendetta soltanto la madre continuava a pensarci la vecchia donna dalla mattina alla sera vedeva dall'altra parte dello stretto un punto bianco sulla costa un paesino sardo lungo sardo in cui si rifugiano i banditi della corsica quando sono braccati essi sono quasi i soli abitanti di quel borgo di fronte alle coste del loro paese natale in attesa di farvi ritorno per darsi alla macchia Nicola Revolati si era rifugiato laggiù e lei lo sapeva sola per tutta la giornata se ne stava seduta alla finestra guardando in quella direzione e pensando alla vendetta come avrebbe potuto fare senza nessun aiuto invalida e vicino alla morte ma aveva promesso aveva giurato sul cadavere non poteva né dimenticare né aspettare come avrebbe fatto la notte non dormiva arrovellandosi senza pace né riposo la cagna sonnecchiava i suoi piedi e ogni tanto alzando la testa ululava da quando il padrone non c'era più succedeva spesso che facesse a quel modo come per chiamarlo come se la sua anima di bestia inconsolabile avesse conservato un ricordo che non si poteva cancellare una notte proprio mentre svelta stava gemendo la madre ebbe improvvisamente un'idea l'idea di una vendetta feroce e selvaggia continuò a pensarci sino al mattino e quando si alzò alle prime luci dell'alba andò in chiesa pregò prosternata sul pavimento di fronte a dio supplicandolo di aiutarla di sostenerla dando al suo misero corpo logoro la forza necessaria per vendicare il suo figlio tornò a casa nel cortile c'era un vecchio barile sfondato che raccoglieva l'acqua delle grondaie loro viciò lo votò lo fissò sul terreno con dei sassi e dei pezzi di legno la legò svelta a quella specie di canile e rientrò dentro camminò avanti e indietro nella sua camera con l'occhio sempre fisso sulla costa della Sardegna l'assassino era laggiù per tutto il giorno e per tutta la notte la cagna non fece che ululare il giorno dopo la vecchia le portò da bere in una ciotola e basta e zuppa ne pane passò anche quella giornata svelta stremata dormiva il giorno dopo aveva il pelo irto gli occhi lucidi e tirava in continuazione la catena la vecchia non le dette da mangiare nemmeno allora la bestia inferocita abbaiava con voce rauca trascorse anche quella notte quando fu giorno la vecchia saverini si presentò da un vicino e lo pregò di dargli due fasci di paglia con i quali riempì dei vestiti vecchi del marito cercando di imitare un corpo umano davanti al canile di svelta piantò per terra un bastone e ci legò il fantoccio che in questo modo pareva un uomo in piedi con qualche straccio gli formò una specie di testa la cagna sorpresa osservava quel uomo di paglia e stava in silenzio benché fosse esasperata dalla fame la vecchia andò alla bottega a comprare un lungo pezzo di sanguinaccio nero tornata a casa accese nel cortile un fuoco di legna proprio accanto al canile e ci fece arrostire il sanguinaccio svelta fuori di sé faceva dei salti schiomava alla bocca e sbarrava gli occhi per quell'odorino d'arrosto che le scendeva sin nella pancia con quella poltiglia fumante la vecchia fece una specie di cravatta all'uomo di paglia la legò accuratamente attorno al collo facendola penetrare nell'interno appena finito sciolse la cagna con un balzo enorme svelta arrivò alla gola del fantoccio e poggiate le zampe sulle spalle cominciò a dilaniarlo ricadeva a terra stringendo tra i denti un pezzo della preda poi faceva un altro balzo piantando i denti nella corda per strappare un altro boccone ricadendo e ributtandosi avanti con accanimento a grandi morsi portava via quel simulacro di viso dilaneava il collo con occhi di fiamma la vecchia lo osservava immobile in silenzio alla fine rimise l'animale alla catena lo fece digiunare per altri due giorni e ricominciò quello strano esercizio per tre mesi l'abituò a quella specie di lotta a quel pasto conquistato a furia di morsi poi smise di incatenarla bastava un gesto per lanciarla addosso al fantoccio le aveva insegnato a sbranarlo e a divorarlo senza dover di più nascondere del cibo nella gola dopo le dava come ricompensa il sanguinaccio arrostito per lei appena vedeva quella sagoma umana svelta fremeva girava gli occhi verso la padrona che alzando un dito le sibilava vai una domenica mattina quando le parve arrivato il momento giusto la vecchia saverini andò a confessarsi e a comunicarsi con una sorta di estatico fervore si vestì poi da uomo sembrava un vecchio mendicante lacero si mise d'accordo con un pescatore sardo che portò lei e la cagna dall'altra parte dello stretto aveva messo in un sacco di tela un grosso pezzo di sanguinaccio svelta era digiuna da due giorni la vecchia gliene facevano usare ogni tanto il forte odore eccitandola entrarono a lungo sardo la donna camminava zoppicando entrò da un fornaio per domandare dove abitava Nicola Ravolati seppe che lui aveva ripreso il suo mestiere di falegname e lavorava in fondo a una botteguccia la vecchia spinse Lucio e lo chiamò ehi Nicola lui si voltò allora lei sciolse la cagna e gridò vai mangialo manzalo l'animale furioso s'avventò alla gola dell'uomo che stese le braccia per stringerla e rotolò a terra si contorse per qualche attimo battendo i piedi a terra poi rimase immobile mentre svelta gli straziava il collo due vicini che stavano seduti sull'uscio della loro casa si ricordarono d'aver veduto un vecchio straccione con un cane nero e magro che camminando mangiava qualcosa di scuro che gli porgeva al padrone a sera la vecchia era a casa quella notte dormì serenamente miocchio è la vecchia che se zza non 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 ges